Formula E, Bird trionfa nell'E-Prix inaugurale di Hong Kong e dopo un'emozionante corsa il pilota del team di S Racing a trionfare davanti a Vergne e Hilfeld. Nel primo E-Prix di Hong Kong vince in solitaria Sam Bird sulla DS Racing, tagliando il traguardo con un oltre 10 secondi dalla coppia Vergne e Hilfeld che completa il podio. Dopo un clamoroso incidente al via, la svolta arriva al giro 20 durante i cambi auto quando Bird passa Vergne, partito in pole, andando a dominare la gara. Il campione in carica di Grassi chiude terz'ultimo, mentre Filippi si prende la piazza 12. Mortara nella top 10, 9 gradi. Diana Capella Sambird firma la prima di Hong Kong. La partenza è affare di Vergne che dalla pole conduce ma non ha nemmeno il tempo di spingere e Lotterer si incastra in curva incolonnandone 4. Bandiera rossa, che vuol dire ripartenza in coda dietro alla safety car. Vergne si ripete mentre dietro le Audi fanno a spallate. Al quinto arriva il primo confronto muscolare, Buemi attacca di Grassi, tenta un'improbabile linea interna, ma il brasiliano chiude deciso. Non si passa. Mentre Bird si incolla e Vergne che non cede, abiti pressa Turvey per il podio. Il panorama di Grassi cambia al sedicesimo, il campione del mondo rientra con un problema ed è costretto ad anticipare il cambio macchina, il che, tradotto, significa una rimonta impossibile. Al ventesimo Bird infila Vergne, lo fa con cattiveria e tecnica, quella che perde con una manovra insensata finendo lunghissimo nel cambio macchina. Errore che gli costa un drive throw ma non la leadership della gara. L'urlo immancabile di Buemi arriva al ventiquattresimo. È fermo, ma riesce a ripartire e si ritrova in coda, bloccato al tredicesimo posto. Mentre Vergne e Hilfeld si spintonano per la seconda posizione, Bird allunga e si prende la prima vittoria di stagione. Vergne contiene Hilfeld che chiude il podio. È un esordio complicato quello di Luca Filippi, parte indietro, sconta un drive throwing, fatica a risalire nonostante il fan boost. Chiude dodicesimo. Pronto a rifarsi di domenica.